Sbrigati, sbrigati, sta arrivando un terremoto Che c'è Stef? Con un terremoto? E preparaci a sopravvivere, forza, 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 utensili Prendi tutto, carne, tutto quello che ti serve Allora facciamo in questo modo Eh ma che ci faccio Stef? Non sopravviva un terremoto con il cibo E con un'ascia e con un piccone Bene, costruiamo qualcosa Eh ma è un piano migliore? Costruire Eh cosa e dove? Non lo so, però era penilegna Appunto, vabbè Andrò malissimo Come si sopravviva un terremoto, Ferre? Allora, io lo so, sei pronto? Vai Ti devi mettere sotto un tavolo Ok Sotto un arco portante Ferre, su Minecraft non è vita reale Sotto un letto Ferre, su Minecraft E vabbè che ti devo dire, questi sono i modi per sopravvivere un terremoto, Stef E su Minecraft cosa può essere? Eh, non ne ho la più pallida idea Perché non ti puoi nascondere sotto nulla Entriamo dentro un palazzo o stiamo fuori? Eh, quella, Stef, è una bella domanda Perché, allora, cerchiamo di ragionare nel frattempo, ok? Se entri dentro potrebbero crollarti tutto addosso Ok Se sei fuori però comunque potrebbero crollarti i palazzi attorno Allora Che comunque potresti avere addosso un sacco di macerie Vieni qua, vieni qua, vieni qua I palazzi più resistenti a me sembrano questo qui arancione Lo vedi? Ok Molto alto, molto resistente E quello tutto in fondo Che forse è praticamente identico Quindi prendiamo magari dei blocchi resistenti da quello grigio Che è tutto vetrato e quindi non reggerà mai Ok Esatto, è il primo che trolla E lo usiamo per fortificare quest'altro Ok, ok, andiamo, dai È una bella strategia questa Eh, lo spero Allora, questo non può reggere, ragazzi È tutto vetro Cioè, fa una brutta fine, ve lo dico io Sono un esperto Ok Oppure, Stef, qui sotto, guarda Ma che cavoli i blocchi sono? Nel tavolino Fluffy block Ma no! Fluffy block Prendo quest'altro, la colonna Questi, esatto, le colonne, Stef Cioè, i fluffly block contro Fluffy Contro i terremoti Io li vedo veramente male Anche io Questo palazzo non reggerà mai Per questo, secondo me, è il primo che crollerà, Stef Allora, vai, vai Tutto, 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 tutto Io sto prendendo le colonne portanti Spero che almeno siano resistenti Lo spero, Fene, lo spero Ok, ne ho presi tantissimi Perfetto Forse ho sentito nascosto Aiuto, che paura Forse sì, Stef, mamma mia Spacco, spacco, spacco Leggera, ma credo di averla sentita anche io Non so se ce li stiamo immaginando Perché manca poco No, no, secondo me c'è stata, Stef Secondo me c'è stata Quindi sbrigati Allora, ho preso tutto Spacco anche questo Perfetto Raccogliamo da terra Io andrei Va bene, andiamo Allora, allora Qual è il palazzo prescelto? Questo, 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 questo Aspetta che devo anche mangiare Che sono messo malissimo Miam, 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 miam Ok, veloce, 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 veloce Allora, ho tipo 74 blocchi Ok Oh mamma mia Ma il più buio, Stef Abbiamo scelto il peggiore Stef Bene, si sta spaccando il pavimento Cerca di salire Ci provo Non riesco a muovermi Anche io, Stef No, ho il muro Ok Veloce Ok Prova a salire Dimmi che non sta crollando Eh Stef, sono caduta sotto Mannaggia Sono riuscito a salire Ok Non ci si può muovere Quello è il problema Allora, aspetto che si assesti Il rumore è terribile Prima o poi finirà, giusto? Sì, la prima scossa si è assistata adesso Eh, come risalgo? Allora, ha bucato il pavimento Ma quanto buca poi? No, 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 no Faremo un brutto presentimento Te lo posso dire? Allora Tipo? Tutto ok E tipo che a un certo punto sprofondiamo noi assieme al palazzo Molto probabilmente Ma ci sei? Eh, più o meno Sto cercando di risalire Stef Perché? Ah, sei proprio caduta sotto terra? Sono caduta sotto Esatto No Eh sì È proprio così È quello che ti volevo dire Mi vedi? Sì, ma dai Ma al primo terremoto Stef Perché in pratica La forza che c'era Che ci spostavamo Ho portato proprio dentro un buco Ho capito Che dovevo fare Allora, aspetta Adesso li uso per risalire Dai, con calma Ce la posso fare Allora, io provo Nel mentre a riparare i buchi È l'unica cosa che mi viene in mente Allora, riparo qua Non riparare proprio dove ci sono io Tranquilla Ragazzi In forma delle voragini Enormi Sì, ma arriva fino alla lava addirittura E pensa io che c'ero lì sotto, Stef Pensa te No No, no, no Dai, sto risalendo No, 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 no Non ora, non ora, non ora Non ora Non ora No, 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 Stef Sto cercando di stare in un angolino Mi sono riparata tutta attorno Esatto, però Pensa a non cadere adesso Esatto No, non posso ricadere giù Allora, devo risalire Devo risalire Tutto ok? Sto sotto la scala Ok Aspetta Ci sono, ci sono Mannaggia le scale Ok, ok, Stef Allora, secondo me Eccomi, eccomi, eccomi Ma che voragini c'è Attorno al palazzo Aiuto Fammi vedere Fammi vedere Equifere, guarda qua Ma che stai No Scappa, scappa, scappa Cerca di correre via Cerca di No Mi hai buttato giù Ma perché ce l'hai con me? Cosa vuoi dalla mia vita? Non fa vero Ce l'hai con te Sì che ce l'hai con me Chiaro come il sole Tu sei mai caduto No, io sono caduta due volte Tipo mi teletrasporta, Stef È possibile Non guardiamo più le voragini Allora Sto riparando il palazzo Stef, riguarda la voragine No, Ferre, non posso No, facciati È divertente Ferre, sono salito nel palazzo Sto sistemando adesso Allora, prova a risalire Mannaggia Ok Ok, dai Ce la posso fare Perfetto Allora, qua penso che sia ancora tutto aperto Dal buco che si è formato prima Infatti Continuo a riparare No, no, no Dai, sono appena entrata nel palazzo No, no, no Basta, Stef Non cadere Stef, sto per ricadere Te lo dico No Sto per ricadere Dove sei? Quanto alto sei? Tutto su Ok, arrivo, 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 arrivo Dai, Ferre Ce la sto facendo Eccomi, eccomi, eccomi Stef, è stato terribile Sotto è un disastro, eh Davvero? Sotto è un disastro Ecco appunto Ecco appunto Io ero quasi lì sotto Pensate, Stef Che bello No, guarda anche qua Come facciamo? Sta andando malissimo Io sto riparando Le parti che si bucano Ok, dai, proviamoci Per cercare di non far crollare il palazzo Tipo dalle fondamenta Allo sistema costantemente Eh, ci proviamo Allora, alla fine della prossima scossa Continuiamo a riparare Ok Vediamo Anche qui, Stef Rinforziamo Eh, ma non pensare troppo a su Dobbiamo fortificare anche giù poi Ok Quindi Eh, Stef, però sono sempre più ravvicinate Come facciamo? Lo so A me non piace avere neanche quel boicone Sinceramente Eh, neanche a me, aiuto Mannaggia Non si può stare fermi qui Ah, questo Stef, stavi per volare via Sì Stavi letteralmente per volare via Fede, è molto più potente Eh, lo so Infatti, guarda Dura anche di più Si sta calmando? Più o meno Sembra un drago Non sembra un drago È perché è la terra che si sta squarciando No No, dura tantissimo questa Perle, non finisce Stef, è infinita Perle, non finisce Come facciamo? Io non so neanche se sta crollando il palazzo Non mi odia Non lo so neanche io Allora Aspetta, aspetta Prova a scendere un po' Eh Facile a dirsi, Stef Perle, non finisce Ne lo so Che facciamo? Va meglio? Ok Allora, fin qui sta reggendo il palazzo Sì Fin lì ho detto Eh Terra è un problema, Stef Proviamoci, dai Allora, così No No Ma cosa sta succedendo in questo mondo nel mentre? Fere No No Era una pessima idea scendere qui sotto, Stef No No Non farmi cadere Non farmi cadere Vieni, Fere Non farmi cadere Vinda per non muoverti così Esatto, esatto Ok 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 Ci siamo Stef Se dura come l'altra Siamo fregati Calma Aiuto Non saltare mai Per nessuna ragione Fere sta crollando tutto qua Hai visto? Sì Ho visto un muro scomparire No, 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 no Dobbiamo tornare su Che si fa? Che si fa? Appena possiamo torniamo su Ok Non ora, eh Non ora No, non ora È terribile muoversi No, accidenti Fere C'è una lampada nel frattempo Ok Aspetta Ci siamo quasi Vai No, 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 no Vai Ora Ora, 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 ora Ok Sali, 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 sali Me la c'è? Vai, vai, vai Non pensare a niente, Stef Corri e basta Ok Fortifichiamo Ok Ripara tutto Guarda qui che disastro Perfetto Allora, vai Io anche Della legna Stef, guarda Bene, è crollata la parte del palazzo È andato Il muro No Come faccio? Non c'è metà del palazzo adesso No, Stef Come facciamo? È terribile Allora Ripara, ripara Però occhio che cadi di sotto Io mi trasformo la legna Nel frattempo che ho dei blocchi di legna Da mettere al volo Metti Ok, questa non è durata troppo Rinforza, rinforza No Ecco perché Perché ne sta iniziando un'altra No, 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 no Peri, inizia a sbalzarci troppo Prima di un po' cadiamo, eh Stef, non c'è più tutto il muro Io lo stavo riparando Ma è letteralmente scomparso tutto il muro Come facciamo? Stef, è terribile Occhio Non sto saltando io, Stef Lo so Lo sto saltando io Lo so Vengo costantemente sbalzata, Stef Peri è sparito un altro muro No, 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 no Come facciamo? Che facciamo? Scendiamo? Eh Secondo me è più pericoloso Non ho idea, Steph Che si fa? Sta crollando tu No, guarda terra No, guarda in giro No, Steph Sono caduto di un piano No, io sono caduta giù Sono fuori, sono fuori Basta, basta Steph, fuori è molto peggio Scendo, che faccio? Io ormai sono giù Mi ha proprio sbalzato fuori dal palazzo, Steph, ma è terribile Arrivo Cioè, non si può camminare qui, eh Non si può camminare Il terreno è totalmente aperto È tutto crepato Lo vedo, lo vedo Dove sei? Dovevo cercare di stare il più vicino possibile Mi vedi? Sì, forse qua è leggermente meglio, Steph Giusto perché c'è ancora una parte di terreno che mi sembra abbastanza stabile Andiamo nell'altro palazzo simile a questo Vedi che è sistemato Ok Forse quello non è stato Come ci arrivo, però? Devi fare dei parkour Cerchi i punti più semplici, devi saltare Eh, però se ne parte un'ora, siamo fregati, eh Lo so Ok, ci sono, ci sono Veloce Veloce Corri Corri Ce la possiamo fare Forza, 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 forza Vai tutto su, tutto su Qui è retto, eh Qui è retto, che è retto, che è retto Forza, andiamo Mangia Ho mangiato, ho mangiato, vai Andiamo tutto su? Sì, sì Ok Allora Durerà poco, secondo me Te lo dico Però è una buona idea Esatto Io, Steph, ho pochissimi blocchi Anche io Allora, leviamo il vetro No, no, lascia No, no, no Ripara, altro che Allora, metto dei blocchi di fronte alla porta Ok Ok Qua lasciamo per poter scendere Magari rinforziamo un po' qui Io ho paura, Steph Ecco qua Ecco qua L'ho appena detto L'ho appena detto, mannaggia Allora Se siamo fortunati Continuo a non colpire questo palazzo Ne dubito Fortemente ora Che l'hai detto? A me sembra molto vicina come scosta Non lo so, Fere È normale sentirla Però magari Io qua sotto non vedo che si sta rompendo, eh Vediamo Siccome siamo al sicuro No No, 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 Steph Fere, è sparito metà palazzo Steph, sto cadendo Sto cadendo, muoio, muoio, muoio Non ce la faccio più Muoio Forse, no Muoio di nuovo Non è possibile No Steph, è possibile No È impossibile, Steph Aiuto Ci sei? Sono ancora vivo Io sto scappando Sto cercando di correre il più possibile Un'ora e mezzo Non riesco a correre Vengo sbalzata da una parte all'altra È troppo potente adesso Sono spariti i muri È sparito tutto Esatto Mangia un'altra pistechina, mannaggia Allora Non riesco a salire più di così Facciamo Tipo da qua Così Perfetto Ok No No, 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 no No, mi facciano scendere dalla montagna a forza Anche se non voglio Steph, io sono in una montagna alta E sto vedendo tutto il terreno Che si sgretola attorno a me Terribile Da colpendo a me il terremoto, Fere No, no, è anche qui Altro che Siamo lontani, Steph Ovunque Ok Non è una bella notizia La mia montagna si è aperta in due Ti dico solo questo Quindi non sta colpendo solo a te Ai, che male Che male, che male, che male Basta Ai No Sta crollando qui Devo schivarlo Io sto volando nel frattempo Steph, come sei messo? Mi è sparito metà pavimento di fronte Eh, lo so Succede anche a me Io poi cado Sono salvo? Vado qua Aiuto Ok Siamo al sicuro? No Per cavolo Non riesce a finire Non finisce Eh no, ormai è sempre più frequente Il rumore è sparito Ma non riesco a muovermi Tu come sei? Ha finito adesso Attorno alle montagne Allora Una è spaccata a metà Nell'altra più o meno Vedo una voragine infinita Però sopravvivo Mettiamola così Mettiamola così, dai Steph, è un disastro Lo so Allora È una buona strategia Aiuto Ma quando finisce, secondo te? Non ho idea Perfetto Ah, io sto qua Diciamo che è una delle poche parti Che è rimasta quasi intatta Quasi Perché tutto attorno è distrutto Però almeno dove sono io Diciamo che è un angolino In cui mi posso riparare Però non voglio dirlo a voce alta Però No Non lo so Non succede più È zitto però Non sappiamo con che frequenza arrivano però Lo so Però Sono sempre state molto più spesso Che dici? C'è troppo silenzio Mi mette ansia tutto questo silenzio No Ma è solo da te questa volta Davvero? Sì, è solo da te Davvero? Sì, sì Ma non c'è nulla Bene Stef, vieni dove sono io Ok Qui, qui Girati, girati dall'altra parte Non riesco Ci sei? Sì Ho preso solo a te Mannaggia No, sta iniziando anche qua Davvero? Tra queste montagne Per ora si sta bene Stef Non so Sembra No Stef Non ce la faccio più Non riesco più ad avere il controllo di me stessa Sono finito in un dungeon Sotto terra Bello Divertiti Che ti devo dire? Ok Perfetto Sono sotto terra Sto usando sempre i blocchi per scavarmi tutto attorno Ok La mia montagnetta continua a reggere Stef Incredibile ma vero Addio No Devi venire qua Stef È il posto migliore Girati, girati Mi vedi? Tra queste due montagne Che sono rotte Ma qui si sta bene Eccolo che arriva Doveva arrivare E lo so Cioè guardate cosa sta succedendo in questo mondo È davvero eccessivo Mannaggia Arrivo Aiuto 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 Forse è finito Ci sei? Sì Ecco Vedi io sono sopravvisata qui tutto il tempo Guarda però attorno Tutto quello che c'è Forse è finito no? Forse L'abbiamo fatta Guarda qui Guarda qui Guarda qui Mamma mia Aiuto Aiuto Allora Ci fermiamo prima che arrivino altre scosse Ok Sì va bene Ma che il video vi sia piaciuto Sotto è come io Altri iscritti al canale Cappellino Ci vediamo Ciao Ciao Ciao